Benvenuti. Oggi un brevissimo video, con cui voglio mostrarvi un passaggio del film Il gusto delle cose, del 2023. Non si tratta di una scena qualsiasi, ma di quella finale. Quindi, se non avete ancora visto il film e volete godervi al meglio questo momento, il consiglio è di tornare qui solo dopo averlo guardato. Secondo un noto detto inglese, il meglio va conservato per la fine. In ambito cinematografico questo principio è stato applicato da moltissimi bravi registi e sceneggiatori. Vale la pena citare i film di Billy Wilder, che spesso terminano con una battuta memorabile che racchiude tutto il senso del film, come nel caso di A qualcuno piace caldo e L'appartamento. Ma nel caso del gusto delle cose, a parlare è la macchina da presa. Pauline, que fais-tu? Viens, on t'attend. Dépêche-toi. Il regista, Tran Anh Hung, sceglie un metodo molto semplice per chiudere il suo film, ma riesce ad applicarlo in modo particolarmente significativo. Dopo un breve momento in cui alcuni personaggi si allontanano, la camera comincia a girare su se stessa e becca gli ambienti in cui si sono svolte le scene più memorabili del film, come se volesse guardarle per un'ultima volta. Mano a mano ci rendiamo conto che qualcosa sembra non tornare, come se l'illuminazione stesse cambiando. La camera non si sta muovendo solo nello spazio, ma anche nel tempo. Non a caso i due protagonisti cominciano a conversare con voce fuori campo, discutendo proprio del tempo che passa. Les invités étaient contents, je crois. Oui. Nous avons beaucoup de chance d'être en compagnie de personnes aussi agréables. Nous sommes à l'automne de notre vie, vous dites. Oui. Me parlez pour vous. Je me sens en plein été. Et quand je partirai, ce sera encore l'été. J'aime l'été. Pas vous. J'aime toutes les saisons. Les premières gouttes froides d'une pluie, les premiers flocons de neige, les premiers feux de cheminée, les premiers bourgeons. Toutes ces premières choses qui reviennent chaque année me ravissent. Mais l'été, le soleil. J'aime sentir cette brûlure dans le corps. C'est comme ces braises que je manie tous les jours. Je comprends. Il luogo non è più lo stesso. Un'altra luce, la pentola è scomparsa dai fornelli, Depuis plus de 20 ans que nous vivons sous le même toit. mentre appaiono i due protagonisti. Comment faites-vous pour avoir cette constance, cette persévérance à mon égard? E la camera smette di girare. Saint Augustin disait que le bonheur, c'est de continuer à désirer ce que l'on a déjà, mais vous ne vous êtes jamais eu. Je peux vous poser une question? C'est très important pour moi. Je suis votre cuisinière ou je suis votre femme? Ma cuisinière. Merci.